saluto naturalmente anche da parte del Presidente Luca Zaia e da parte della Regione Veneto che in questo momento rappresento. Un saluto a tutte le autorità presenti, ai nostri parlamentari, al signor Ministro, e un saluto e un ringraziamento particolare al Presidente della Fondazione Cassa di Risparmio che ha permesso questo incontro. Il riconoscimento dell'area del Po e riserva della biosfera all'interno del programma Nord UNESCO è un riconoscimento che ci rende particolarmente orgogliosi. È un riconoscimento reso possibile grazie alle politiche regionali dedicate ai parchi, alle biodiversità, ma soprattutto il merito va a questa comunità per aver saputo custodire e curare questo territorio con rispetto e dedizione. In qualità di assessore ai parchi della Regione Veneto ricordo che il territorio della nostra regione è caratterizzato dalla presenza di numerosi parchi e aree naturali protette che costituiscono un sistema parchi del Veneto, distinti tra loro per eterogeneità di ambienti naturali e varietà di offerta culturale e turistica. Un sistema che offre un'opportunità unica per scoprire luoghi di alto valore ambientale immersi nella bellezza e nella tranquillità della natura e per scoprire il ricco patrimonio storico e culturale, gustare i nostri prodotti tipici, offrendo allo stesso tempo occasioni di svago, sport e relax, adatti a tutte le esigenze, oltre ad occasioni di nuove professionalità e sviluppo del territorio. Nel territorio veneto infatti si trovano 5 parchi regionali e un parco nazionale. E oggi il mio grazie va anche a tutto il personale che si dedica a questo patrimonio dell'umanità e anche in particolar modo al personale del Parco del Delta del Po, il commissario, il direttore, che per primi hanno avuto questa iniziativa che ha portato a questo importantissimo risultato di un riconoscimento a livello nazionale. Infatti, per quanto riguarda il Delta del Po, il riconoscimento che viene ufficialmente consegnato oggi ci permetterà di essere conosciuti in tutto il mondo, di dare un profilo internazionale al parco e all'area del Delta del Po e dobbiamo quindi prepararci, oltre a continuare a conservare, preservare e valorizzare il nostro patrimonio culturale e naturale, anche a gestire questa opportunità di visibilità internazionale. Un esempio recente di quanto stia anche cambiando la cultura del nostro agire è la partecipazione di Comacchio e Rosolina insieme alla Fiera del Turismo di Utrecht in Olanda, e quindi mi ricollego alla domanda che è stata fatta. Questa presenza in Olanda, coordinata dall'ente parco, è una dimostrazione che la capacità di unire le risorse umane, finanziarie e professionali non può che essere un valore aggiunto per la valorizzazione di un territorio unico come quello del Parco del Delta e dell'area del Po. Ancora una volta, quindi, il Parco del Delta del Po e Veneto, insieme all'Emilia Romagna, attraverso un'appropriata gestione del territorio, dimostra di essere un'eccellenza. Su questo tema molti in futuro saranno gli argomenti da affrontare e uno dei temi più stimolanti che ci occupa in questo momento, a partire dalla conservazione dell'ecosistema della sua biodiversità e del contemperamento con l'utilizzo sostenibile delle risorse naturali a beneficio delle comunità locali, nell'ottica sempre di un parco che sia strettamente condiviso rispetto alle attività umane, economiche esistenti e insistenti sul territorio. Ciò comprende e ci impegnerà tutti nell'attività quindi di ricerca, controllo, educazione e informazione e sarà occasione per affrontare e risolvere con la partecipazione delle popolazioni interessate i problemi locali e di relativi possibili conflitti anche in una dimensione globale. Grazie.